Le droit canonique place le diocèse d'Ost, qui couvre la surface régionale en entier, sous la responsabilité de l'évêque. Les origines sont fort anciennes et remontent au IVe siècle après Jésus-Christ, lorsque le diocèse fut fondé par la volonté de saint Eusèbe, évêque de Verceil. Dès le 18 décembre 2011, c'est à Monseigneur Franco Lovignana que sont confiés les soins des 93 paroisses valdôtaines. 87 prêtres composent le clergé diocésain et à leur côté on compte environ 200 membres de congrégations ou d'ordres religieux. Parmi eux, nous trouvons des prêtres, des frères et des sœurs regroupés dans 13 communautés et même des ermites. Al di là di quello che immediatamente appare, il loro ruolo è innanzitutto quello di essere segno della consacrazione a Dio che ogni cristiano riceve nel momento del battesimo. Attraverso la professione dei consigli evangelici, il religioso, la comunità religiosa o il consacrato diventa proprio un segno di quella che è la dimensione profonda della vita cristiana, cioè questo legame intimo di consacrazione, di appartenenza a Dio, come appartenenza filiale, quindi come un'appartenenza gioiosa, liberante e di conseguenza anche la destinazione finale della vita cristiana, che è quella del regno di Dio realizzato nell'eternità. Par cette nouvelle série, nous irons raconter les différents contextes communautaires au sein duquel, dans notre diocèse, s'exprime la vocation à la vie religieuse. À chaque émission, nous allons connaître une ou plusieurs communautés religieuses. Nous commençons aujourd'hui en rencontrant les Sœurs de Saint-Joseph. Leur maison mère se trouve à Ost, dans le couvent construit en 1247 par Godefroy de Challant sur les ruines de l'amphithéâtre romain. Les bâtiments accueillaient à l'origine des religieuses cloîtrées, les chanoinesses de Sainte-Catherine. Di quell'epoca rimane soltanto il campanile, che quindi è, diciamo, la parte più antica del convento. Poi abbiamo ancora, nella cappella, possiamo ancora vedere gli stemmi dei Chaland. Le couvent fut restauré une première fois à la fin du XVe siècle. Risale proprio a quel tempo l'affresco che si vede al di fuori, no? Dove si vede Maria col bambino che si trova tra Santa Caterina d'Alessandria, che è la protettrice tradizionale del convento, e San Francesco. Au début du XIXe siècle, ces premières religieuses furent chassées par Napoléon et le couvent fut transformé en caserne. Après la Restauration, il y a plus de 180 ans, l'évêque Evasio Agodino décida d'appeler dans son diocèse une nouvelle congrégation destinée à s'occuper de l'éducation des jeunes filles. Ha sentito parlare delle suore di San Giuseppe e quindi scrive a madre Saint Jean von Bonn chiedendo delle suore e il 17 ottobre del 1831 4 suore francesi partono da Lione, ci mettono un po' di giorni ad arrivare, un po' a piedi, un po' a cavallo, al dorso di un mulo, e passano il Gran San Bernardo con molto stupore delle persone, perché non avevano mai visto delle suore che passavano il colle. Però quando arrivano, appunto, il vescovo intanto è morto, e c'è tutto il convento da sistemare, comunque anche il nuovo vescovo le accoglie e piano piano si mettono a scopare, a sistemare, qui c'erano i soldati, quindi, e cominciano comunque ad accogliere le prime bambine dei dintorni. Les sœurs provenaient de France, plus précisément du Puy-en-Velay, en Auvergne, où leur congrégation avait été fondée au XVIIe siècle par le père jésuite Jean-Pierre Médaille. Egli, nei suoi viaggi, ha occasione di incontrare delle ragazze che vorrebbero consacrarsi a Dio, ma sono povere. E l'unico tipo di consacrazione religiosa che c'era a quell'epoca era quella claustrale, però per entrare in clausura bisognava avere un minimo di dote e molte di queste ragazze non ce l'avevano. Père Médaille, en tant que jésuite missionnaire, ne pouvait pas s'occuper directement de la nouvelle congrégation.
Il confia donc les 5 premières religieuses aux soins de l'évêque du Puy en leur indiquant la spiritualité à suivre. Un servizio umile, semplice, al servizio della comunione, dell'unità tra gli uomini. L'indépendance de la communauté valdôtaine remonte à la moitié du XIXe siècle. Depuis 1928, la congrégation dépend directement du Saint-Siège. À présent, la supérieure générale de la congrégation est Mère Armanda Jokotz, soutenue par un conseil général qui va rester en charge jusqu'en 2017. L'organizzazione delle Suore di San Giuseppe di Aosta è un po' particolare e non corrisponde molto alle altre congregazioni, perché fin dall'inizio e per volere proprio di Padre Medaglie, le Suore di San Giuseppe si sono sempre riunite in piccole comunità, sostenendosi a vicenda nella preghiera, nel servizio di ogni prossimo e in tutte le opere di misericordia. E una volta che una comunità poteva essere autosufficiente, si rendeva anche indipendente dalle altre comunità. Ed è per questo che nel mondo noi abbiamo tante congregazioni delle Suore di San Giuseppe, di cui Aosta è una. Les champs d'action des Sœurs de Saint-Joseph ont toujours été nombreux. L'éducation, le soutien aux personnes âgées et malades et la présence dans les paroisses qui a caractérisé leur service dès le début et poursuit même de nos jours. C'è l'attività parrocchiale, quindi le suore erano inserite nelle parrocchie per fare scuola, però poi c'era tutta l'attività parrocchiale, quindi la visita agli ammalati, gli oratori, e ci sono ancora adesso, e soprattutto anche questo contatto personale nelle famiglie con gli ammalati ancora oggi è di un'esigenza molto grande. L'une des caractéristiques de la congrégation est la capacité d'adapter ses services aux exigences de la modernité. La congregazione delle Suore di San Giuseppe non è legata a un'attività particolare, proprio secondo il carisma che ci ha lasciato Padre Medai, ma lui chiama le suore a essere aperte a tutte le opere di misericordia corporale e spirituali, quindi alle esigenze del tempo. Da quando siamo in Valle d'Aosta, quindi dal 1831, le attività sono cambiate tanto perché le esigenze e le povertà sono anche cambiate. Une place particulière dans l'histoire récente de la congrégation est occupée par l'Institut Saint-Joseph, qui a été bâti à Aoste à partir de 1965 sur des terrains de propriété de la congrégation, jusqu'alors destinés à l'agriculture. La preoccupazione educativa è sempre stata una delle più importanti per le Suore di San Giuseppe. Infatti la prima opera che hanno compiuto le Suore di San Giuseppe quando sono state chiamate dalla Francia ad Aosta, è stata proprio quella di educare delle bambine. Quindi è un'opera che continua, che per molti anni è stata fatta qui nel convento delle suore e poi è stato costruito l'istituto e quindi dal 1967 la scuola materna e la scuola primaria, oltre al collegio per le ragazze che abitano lontano da Aosta, è stata trasferita via Roma. Après 26 années passées en mission, sœur Nicoletta est rentrée à Aoste. Ici, en plus de son travail comme vicaire de la congrégation, elle dirige l'école primaire gérée par les Sœurs de Saint-Joseph qui accueille 121 enfants. Il fatto che la scuola San Giuseppe è una scuola cattolica fa sì che, certo, si dà molta importanza all'aspetto intellettuale e anche lì siamo fortunate, cioè gli insegnanti lavorano bene perché nei testi invalsi i risultati sono sempre buoni, però chiaramente questa è solo una parte del lavoro, l'altra è appunto l'educazione umana e cristiana, cioè abituare i bambini a accettare se stessi, avere fiducia in se stessi, a lavorare insieme, a accettarsi nella loro diversità. Les relations modernes avec les élèves et leurs parents sont sous le signe de la collaboration et de l'amitié.
Inoltre abbiamo il consiglio d'istituto di cui fanno parte i rappresentanti dei genitori. Io direi che si lavora bene, si cerca di collaborare, poi naturalmente dipende molto dalla capacità di iniziativa, no? L'anno scorso abbiamo avuto un gruppo di genitori che ha lanciato per esempio l'idea delle San Giuseppiadi che ripeteremo quest'anno, cioè una giornata intera passata tutti insieme fuori Aosta con i genitori, con gli insegnanti, appunto tutto ciò che fa parte della scuola San Giuseppe, faremo delle gare, mangeremo insieme, canteremo, insomma sarà, penso anche quest'anno, una giornata molto, molto bella. Plusieurs autres activités sont gérées par la congrégation. Par exemple, l'Institut Saint-Joseph offre également un projet de soutien après l'école pour les élèves de 11 à 14 ans. Les religieuses organisent entre autres des journées de formation dédiées aux filles des écoles supérieures et, au dehors de la vallée d'Aoste, elles dirigent une maison pour les vacances à Bordighera en Ligurie. Ce qui en ressort toujours chez elles, c'est la disponibilité à accueillir les personnes qui ont besoin d'aide. Quindi si unisce l'aspetto di accoglienza, diciamo di casa per feria, anche tutto l'aspetto dell'accompagnamento, di un aiuto, di una buona parola, perché tante volte arrivano anche persone demotivate, persone che vivono in una grande solitudine. E uno dei pilastri del nostro carisma è anche quello dell'accoglienza. Quindi al di là dell'opera c'è proprio questo aspetto di vedere la persona, il valore della persona et starle accanto nelle sue necessità. À présent, la congrégation des Sœurs de Saint-Joseph d'Aoste compte à peu près 230 religieuses dans le monde. 70 d'entre elles vivent et travaillent en Vallée d'Aoste. Voilà comment se déroule une journée dans leur maison mère. La cosa molto importante è che la nostra giornata inizia con la preghiera. Visto che in comunità ci sono anche tante suore ammalate anziane, la sveglia, la campana, perché suona proprio la campana alle 6 del mattino, di modo che alle 6:30 ci troviamo tutte per celebrare le lodi e segue la celebrazione eucaristica. Però prima delle 6 sono tante le religiose e le suore che già verso le 5:30 sono in cappella per fare la meditazione, perché poi partono dopo la colazione per le varie attività. Après le petit déjeuner, les sœurs commencent leur travail quotidien. Pour quelques-unes, il s'agit d'un service à l'extérieur, tandis que d'autres religieuses restent au couvent. Parmi leurs activités, il y a le soin envers les sœurs les plus âgées ou malades, ce qui est très important pour une congrégation conçue comme une grande famille. C'è chi parte per la scuola, chi invece fa anche dei servizi proprio qui all'interno della casa. Ci sono le suore della portineria, della lavanderia, le suore che aiutano in cucina o aiutano anche proprio perché abbiamo verdura, abbiamo mele, quindi pulire la verdura e le mele. E poi ci sono delle suore che fanno anche compagnia a quelle che sono ammalate. Difatti qui abbiamo anche la nostra infermeria e c'è una suora che veramente anima sia la mattinata che il pomeriggio delle suore ammalate, dandole dello spazio per la preghiera, per la riflessione, per trasmettere delle